Buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Un'altra tragedia dovuta al gran caldo in qualche modo, perché tanti ragazzi fanno i bagni nei fiumi e purtroppo vanno incontro a disgrazie, ma questa volta è successo in una piscina, una gara tra ragazzi, una gara di apnea, una 19enne ha perso la vita. Andiamo in diretta a Montecchio Precalcino da Daniele Garbina e da Simone Squarcina. A te, Daniele. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori, confermo, sono proprio di fronte alla piscina Blue Planet 4.0 di Via Venezia, qui a Montecchio Precalcino, e questo ambiente solitamente nel culmine dell'estate, pieno di gente, pieno di vita, in questo momento è in maniera quasi inquietante silenzioso. Il collega Simone Squarcini sta facendo vedere il cartello che è stato affisso in segno di rispetto e dolore. La piscina oggi rimane chiusa e lo staff del Blue Planet 4.0 che ha voluto in questo modo attestare il proprio lutto, il dolore di quanto accaduto ieri pomeriggio, di quello che avevi accennato, direttore. Un ragazzo si chiama Leonardo Cortese, ragazzo che è residente a Trento ma nato a Rovereto, la famiglia però e anche qualche parente qui nel Vicentino a Villaverla, era qui per trascorrere qualche giorno di vacanza appunto con gli amici e qualche parente che aveva in zona. In questo spazio che adesso il collega vi sta facendo vedere, in questo momento è proprio l'ambiente dove il ragazzo si è tuffato e, come avevi accennato, probabilmente per una gara di apnea aveva percorso l'intera vasca completamente sott'acqua. Era proprio una gara come magari stante si fanno i ragazzi, solo a un certo punto qualcosa non ha più funzionato, il ragazzo non è più riemerso e l'amico con cui faceva questa gara ha subito richiamato l'attenzione degli istruttori, dei bambini che erano presenti in questa piscina, e hanno cercato di rianimarlo immediatamente anche con le solite tecniche proprio di rianimazione, anche con probabilmente gli strumenti di riattivazione cardiaci, ma non c'è stato niente da fare. È intervenuto il soccorso ed è stato portato in ospedale, ma il ragazzo è morto. Ecco, subito sono intervenuti i carabinieri di Thiene che hanno cominciato a fare dei rilievi, è uscito anche il sostituto procuratore Hans Rödener Plattner, che ha aperto un fascicolo di inchiesta e adesso cercherà di valutare le motivazioni per ricostruire l'esatta causa della morte. Molto probabilmente saranno anche in attesa dell'annuncio di aver ufficializzato l'autopsia sul corpo. A quel punto potrebbe essere determinante per stabilire l'esatta causa. Ecco, forse si parla di un malore, di un problema cardiaco, ecco, che avrebbe avuto origine da questa apnea forzata in questa gara. Ecco, queste sono tutte ipotesi che si fanno. Resta il fatto che comunque un ragazzo che si era diplomato proprio da poco al liceo scientifico Galileo Galilei di Trento, nel pieno della vita, tra un po' sarebbe dovuto partire in barcavela con altri amici, secondo quello che poi è stato l'ipotesi dei suoi movimenti qui nel Vicentino, finire così in maniera drammatica la sua vita in questa piscina è veramente una cosa sconvolgente per tutte le persone che qui erano ieri e hanno assistito alla scena, i ragazzi stessi. Trovare una morte in questo modo lascia veramente esterrefatti, proprio perché non c'è un motivo al momento apparente che giustifichi una fine di questo genere. Ovviamente noi abbiamo sentito il sindaco, che in questo momento è Fabrizio Parisotto, che ha espresso anche al nostro microfono il suo dolore, il dolore di una comunità, le perplessità. Si aspetta che poi vengano fatte chiarezza e poi indagini, e quindi lasciamo alle parole del sindaco le ultime da questo collegamento, quindi il sindaco e poi a voi la linea. Sindaco, allora una tragedia, ovviamente non si vorrebbe mai parlare di un evento del genere, ha scosso la comunità? Assolutamente sì, purtroppo quando accadono questi fatti le parole da dire sono veramente poche, se non che da parte mia e da parte di tutta la comunità di Montecchio ci stringiamo attorno ai familiari di questo ragazzo che è venuto a mancare in modo così improvviso in un momento di serenità, diciamo così.
In questo momento c'è un'indagine in corso, bisognava appurare un po' le responsabilità in questa piscina, erano rispettate per quello che si sa le norme? Sì, una piscina gestita da privati, in questo momento appunto le autorità stanno facendo le indagini, ma a quanto ho preso insomma si tratta di una morte naturale, di un arresto cardiaco. Ecco, su questo poi magari bisogna adesso sentire il magistrato, ha aperto un fascicolo e questo fascicolo era una cosa dovuta, però resta la tragedia. Assolutamente sì, il punto fondamentale è che è venuto a mancare un ragazzo di 19 anni con tutta la vita davanti e quindi mi stringo appunto attorno a tutti i familiari per portare il supporto, per quanto poco, di tutta la mia cittadinanza. Ecco, questo ragazzo in questo momento di vacanza era anche originario di Villaverla, pur essendo di Trento, ecco, al di là di tutto, però avevo dei rapporti qui con Villaverla, ecco, in questo caso essere qui a fare le vacanze era un modo per insomma, cambiare aria e riprendersi. Cosa si può dire ai ragazzi in questa fase delle raccomandazioni? Le raccomandazioni sono quelle di prestare attenzione sempre quando si fa anche delle attività ludica, per così dire, o di svago, di divertimento. Questo, ripeto, pare sia un evento impossibile da prevedere, pertanto è solo un stringerci, come dicevo prima, attorno ai familiari per quanto riguarda questa gravissima perdita. Lei ha incontrato i familiari e parla con qualcuno della... No, ad oggi no. Che il corpo sul momento sarà anche oggetto di un'autopsia probabilmente? Probabilmente sì, questo starà al giudice stabilire se fare l'autopsia o meno sul corpo del ragazzo. Grazie ai nostri inviati Daniele Garbina e Simone Squarcina. Vediamo il giornale di Vicenza in prima pagina, tragedia in piscina a Montecchio Precalcino, Leonardo si immerge, muore a 19 anni e questa è la foto della piscina e della giovanissima vittima. E ancora una tragedia per la morte di Peter Osaro, il 34enne nigeriano residente nel Vicentino che è morto nel fiume Brenta a Fontaniva sabato sera. Si attendono i risultati dell'autopsia. Annegamento o malore? Cercherà di dare una risposta a questa domanda l'autopsia che sarà eseguita sul corpo di Peter Osaro, il 34enne di origine nigeriana residente a Monticello Conteotto nel Vicentino, morto sabato sera nelle acque del Brenta. Il 34enne, che lascia un bambino piccolo, era arrivato qui con alcuni amici per cercare refrigerio da queste giornate caldissime. Al momento del rientro, non riuscendo a trovarlo, sono stati proprio gli amici a dare l'allarme. In serata il suo corpo è stato recuperato dove la corrente del fiume crea un mulinello. Inutili tentativi di rianimare il 34enne, di cui ai sanitari del SUEM non è rimasto altro da fare che constatare il decesso. Una morte che riporta alla luce il dramma degli annegati nel fiume Brenta. Lungo tutta l'asta vige il divieto di balneazione con cartelli posti lungo le rive scritti in più lingue. 2 anni fa a valle, nel comune di Campo San Martino, erano morti Stefan Bogdan, 30enne romeno, che non aveva esitato a gettarsi in acqua nel disperato tentativo di salvare Ramesh Ganegedara, 23enne arrivato da poco dallo Sri Lanka, che non riusciva più ad emergere dalle acque. Sul fatto indagano i carabinieri coordinati dalla PM Martina Varagnolo, che sulla morte di Peter Osaro ha aperto un fascicolo. Servizio di Chiara Gaiani. Vediamo a Bibbione un bambino di 5 anni che ha perso i braccioli in mare, ha rischiato l'annegamento, è stato soccorso dai bagnini, dopo mezz'ora di rianimazione con un defibrillatore è stato ricoverato in prognosi riservata. Le sue condizioni sono tuttavia in miglioramento. Veramente un fatto molto delicato e sì, voglio dire neanche da vedere, insomma, determinate cose, ecco. Ai nostri microfoni una delle voci dei testimoni oculari dei drammatici momenti vissuti nelle scorse ore sul litorale di Bibbione Pineda, un bambino di nazionalità tedesca di soli 5 anni che si trovava in acqua nei pressi del campeggio Il Tridente, ha improvvisamente perso i braccioli ed è andato in arresto cardiocircolatorio per annegamento. Ad accorgersi dell'accaduto è stata la madre, che lo ha prontamente tirato fuori dall'acqua portandolo sulla battigia. Lì sono subito accorsi i bagnini della Bibbione Mare insieme ad altri bagnanti. Ho visto il bagnino che è venuto a chiedermi un caffè, subito dopo ha iniziato a correre verso la spiaggia
È stato avvisato da un nostro cliente dicendo che c'era un bambino che stava male e ho visto una marasma di gente avvicinarsi. Ho visto degli ombrelloni come per coprire il luogo dell'accaduto e ho visto l'elicottero atterrare poco dietro l'ombrellone nostro, Un elicottero, l'ambulanza, guardia costiera, c'era movimento, sì. Poi sono venuti a dirci insomma che un bambino si è sentito male, è stato tirato su dall'acqua. Con la barella li ho visti portarlo verso l'elicottero. Le manovre di primo soccorso e rianimazione, eseguite anche tramite l'ausilio del defibrillatore, sono andate avanti per circa mezz'ora fino a quando il piccolo ha ripreso le funzioni vitali ed espulso l'acqua inalata. Sul posto sono poi intervenuti i sanitari del SUEM 118 e l'elisoccorso di Treviso. Stabilizzato sul posto, il bambino è stato trasferito d'urgenza in elicottero presso la rianimazione pediatrica dell'ospedale di Padova, dove rimane ricoverato in prognosi riservata. C'era un po' di preoccupazione da parte di tutti. Sono dati tutti una mano, tutti insieme, per cercare di aiutare il bambino. Ho visto anche che c'erano persone che tranquillizzavano la madre, l'ho vista solo alla fine quando accompagnavano il ragazzo nell'elisoccorso, però mi ha detto che era abbastanza scioccata. Andiamo a Treviso, dove ci sono i primi 4 indagati per occupazione illegale della Parca dal Negro da parte di un gruppo di immigrati. Intanto sono iniziati i lavori per mettere il parcheggio in sicurezza. Andiamo da Francesca Bozza. A te, Francesca. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori. Sì, vedete insomma alle mie spalle le transenne, l'impalcatura, sono di fatto ufficialmente iniziati i lavori per l'installazione delle barriere dei cancelli antibivacchi e antidegrado al Parco dal Negro che tante polemiche in città hanno suscitato. Il tutto arriva proprio nel giorno, come hai detto tu, della svolta anche giudiziaria della vicenda dell'occupazione abusiva degli spazi, soprattutto negli ultimi piani della struttura, con la Procura della Repubblica che ha notificato gli avvisi di garanzia nei confronti di 4 cittadini stranieri. Si tratta di 2 ivoriani, di un 29enne della Somalia e di un 25enne brasiliano. Viene contestato il reato di invasione di terreni o edifici. Il tutto inizia esattamente 3 anni fa, il 24 luglio 2023, quando alcuni utenti segnalano la presenza di cittadini stranieri che dormono negli stalli. Da qui scatta il blitz della polizia locale, l'identificazione e l'avvio appunto della vicenda giudiziaria. Da lì poi, lo sapete, ci saranno nel corso degli anni altre perquisizioni, ci saranno altri sgomberi, perché questo parcheggio, soprattutto negli ultimi piani, purtroppo è stato scenario di non solo bivacchi e degrado, ma anche di episodi di violenza con risse, con liti. L'ultima domenica, quando ci sarebbe stata una rissa tra 2 cittadini, uno dei 2 avrebbe morso l'altro staccandole addirittura un pezzo di pelle. È stato necessario per il ferito affidarsi alle cure del pronto soccorso. Quando la pattuglia del radiomobile dei carabinieri è arrivata qui, però dei protagonisti non c'era più nulla da fare. L'ultimo episodio in ordine di tempo di una serie, di un'escalation, possiamo dire, nel corso degli anni. Ricordate poi il 20 luglio la manifestazione del Django in risposta al sit-in organizzato da prima i trevigiani, con le tensioni tra gli esponenti del centro sociale e le forze dell'ordine. Un tema caldissimo qui in città. Le barriere appunto verranno installate, ci vorranno alcune settimane per il completamento dei lavori. Verrà poi chiuso anche l'unico accesso pedonale, anche qui con una porta. Si potrà accedere dunque solo con l'abbonamento o il biglietto per il parcheggio. Il sindaco Conte ieri spiegava che non è la soluzione definitiva al problema, per questo sta lavorando con l'assessore alle politiche sociali Tessarolo, con la Caritas e con tutta la rete dell'accoglienza per garantire una sistemazione dignitosa a queste persone. Molte di loro infatti lavorano. Abbiamo fatto prima un giro, abbiamo visto ancora diversi giacigli di fortuna e ancora diverse persone che stanno dormendo, anche se tanti cittadini stranieri hanno lasciato il Parco dal Negro proprio sapendo dell'avvio dei lavori. Chi lavora nella zona o chi utilizza abitualmente il parcheggio spera che questa sia la soluzione, soprattutto sul fronte sicurezza. Allora sentiamo l'intervista ad un barista che ha proprio il bar qui sotto e di una signora che è abitudinaria, un'utente abitudinaria del parcheggio, e che racconta cosa fa per parcheggiare e andarsene in sicurezza, soprattutto di sera. E poi dopo questa intervista la linea può tornare allo studio da Treviso con Tommaso Migotte.
Spero che la situazione cambi e migliori, perché ora è insostenibile. Cosa vedete ogni giorno? Allora, il degrado della zona sicuramente, sono incivili perché immondizia e bisogni, e poi c'è un giro di spaccio adesso, quindi brutta gente. Purtroppo io quando entro in garage ho talmente paura la sera che sto al telefono col mio moroso e fino a quando non sono uscita passo per passo dico ho parcheggiato, adesso sto uscendo dalla sbarra, ma ho paura perché alle 10, alle 11 di sera quando rientro ho paura. Così il Parc del Negro in collegamento diretta Francesca Bozza e Tommaso Migotta, oggi in regia Andrea Basso e Alessandro Granziera, e adesso andiamo invece a Torreglia dove c'è stato un brutale pestaggio, un 47enne ha avuto riportato anche diverse fratture, picchiato da 3 uomini. In diretta Chiara Gaiani con Cristian Roque Allende per la parte tecnica. A te Chiara. Direttore, buongiorno ai telespettatori. Sì, come dicevi, pensate, il teatro di questo brutale pestaggio è proprio qui, piazza Capitello. Siamo nel cuore di Torreglia, un comune ai piedi dei Colli Ugani, dove frequenti sono anche le gite domenicali da parte, per esempio, dei padovani, oltre che dei molti turisti che affollano le città termali che sono qui vicino. Domenica pomeriggio 16:30, uno sguardo di traverso. Pensate, sarebbe proprio questo all'origine dell'aggressione tra una persona, il 47enne che ha avuto la peggio, un uomo di origine albanese che vive ad Abano Terme, ed un terzetto di persone che stanno cercando di identificare i carabinieri. Da qui, dallo sguardo di traverso, da alcune parole, prima un lancio di oggetti, è partito un vero e proprio pestaggio, l'uomo è stato inseguito, è arrivato qui, a terra è stato colpito da calci, pugni che l'hanno raggiunto al volto, alle costole, ed è stato di fatto lasciato a terra perché nel giro di pochissimo sono stati chiamati i carabinieri che sono arrivati con 3 pattuglie, oltre ovviamente alla Croce Verde. L'uomo, come dicevi, ha riportato una prognosi, pensate, di 45 giorni, ha 2 costole rotte e contusioni in varie parti del corpo. Le indagini dei carabinieri sono iniziate subito. Un primo uomo, e sono notizie che abbiamo raccolto proprio fresche in questi minuti, sarebbe stato arrestato, un 30enne di origine magrebina con diversi precedenti, individuato anche un secondo aggressore che sarebbe invece di cittadinanza moldava. All'appello ne manca un terzo. Ovviamente un fatto che ha sconvolto questa tranquillissima cittadina. Noi abbiamo raggiunto il sindaco di Torreglia, Marco Rigato, che ovviamente è in costante contatto con le forze dell'ordine e anche con la prefettura. Lo abbiamo raggiunto al telefono, non poteva essere qui con noi. Vi lascio l'intervista che abbiamo raccolto. Ringrazio il collega Cristian Roque Allende per la collaborazione tecnica, poi la linea può tornare allo studio. Mi preoccupa sicuramente, mi preoccupa il giusto, perché sono episodi che non devono accadere a Torreglia come non devono accadere anche in altri paesi. Sono in contatto con le forze dell'ordine per cercare, non ero presente a Torreglia domenica, per cercare di ricostruire la dinamica di quanto accaduto, ma soprattutto per approfondire i motivi per cui questo è accaduto. Lei pensa di interessare anche il prefetto? Sì, allora quando parlo delle forze dell'ordine insomma, mi rivolgo anche ovviamente al prefetto l'intenzione mia insomma è di approfondire la questione per capire quali sono i motivi di quanto è accaduto e se nel territorio di Torreglia in questo momento magari circolano situazioni che vanno attenzionate dal punto di vista della sicurezza.
Ecco, ricordiamolo anche per chi ci ascolta che Torreglia resta un territorio a vocazione turistica, fa parte dei Colli Euganei, quello dove è accaduto è una zona centrale del paese. Assolutamente, Torreglia è una zona, un paese tranquillo, lo è sempre stato e da questo punto di vista qua lo sarà sempre a vocazione turistica, non solo enogastronomica, per cui chi frequenta Torreglia lo frequenta per a trovare in Torreglia insomma una situazione ideale per poter passare un pomeriggio tranquillo. Quello che noi dobbiamo cercare di evitare sono situazioni del genere che da quanto ho capito sono state create da persone al di fuori di Torreglia e che si sono trovate casualmente in quella zona lì centrale. È accaduto quanto è accaduto, insomma, sappiamo. Ascolti, tutto il territorio è videosorvegliato, quindi voi avete già fornito, immagino, agli inquirenti le immagini delle telecamere. Sì, allora il territorio è videosorvegliato, tra l'altro proprio un anno e mezzo fa avevamo installato anche dei nuovi apparati e le forze dell'ordine hanno fatto richiesta di accesso alla videosorveglianza, quindi insomma tutto sarà consegnato agli inquirenti per le indagini. Aggressioni, risse, accoltellamenti. Un pakistano di 41 anni è ricoverato in gravi condizioni per aver ricevuto una coltellata al collo dopo una zuffa a Campomarzo e siamo a Vicenza. È ricoverato in ospedale con una grave ferita da taglio al collo il cittadino pakistano di 41 anni aggredito nel tardo pomeriggio di domenica nel parco cittadino di Campomarzo a Vicenza. L'allarme è scattato poco dopo le 18, quando una pattuglia della questura è intervenuta a San Bortolo, dopo la segnalazione del personale. L'uomo, sotto shock e sanguinante, ha raccontato di essere stato rapinato del telefono e del portafoglio, ma gli agenti hanno poi ritrovato entrambi gli oggetti tra gli effetti personali. Decisiva la testimonianza di un connazionale che avrebbe assistito all'intera scena. Secondo la sua ricostruzione, tutto sarebbe iniziato durante una violenta lite tra pakistani. La vittima avrebbe accusato un uomo di circa 40 anni di approfittare abitualmente di connazionali fatti ubriacare per poi derubarli. A quel punto l'aggressore con un coltello ha colpito il 41enne al collo, prima di essere bloccato dagli altri presenti, ma riuscire comunque a dileguarsi. Servizio di Ivano Tolettini, abbiamo parlato di violenza, di furti, di risse, di aggressioni. Ieri sera a Focus e tra gli altri ospiti c'era anche il sindaco di Chioggia, Mauro Armelao. Sentiamo cosa ha detto. È adatta a rilevare le impronte digitali, si rilevano bene adesso con le strumentazioni che ci sono, con le tecniche e anche con i corsi che facciamo, insomma, che facevo, ecco, diciamo che ogni tanto mi confondo. Qui più che altro si tratta di predoni dell'est, no? Cioè ecco, queste sono bande che arrivano dall'ex. Poi insomma ci sono tutte altre tecniche che vengono messe in campo per capire chi erano, chi non erano, insomma adesso non posso dire tutto chiaramente, però sicuramente se l'avvocato ha detto questo vuol dire che qualche informazione magari l'ha avuta, la possibilità di prenderli c'è anche senza correre, e il problema è che quando li prendi, li denunci, li identifichi, sei sicuro che poi rimangano in carcere, e c'è sempre il discorso della certezza della pena, che è inutile arrestare le stesse persone 3 volte al mese poi escono di galera. È vero che i giudici applicano le leggi, però quando trovi la stessa persona che ruba 1, 2, 3, 4, 5 volte, hai capito che il cittadino si sente insicuro e quel cittadino deve capire che le forze dell'ordine hanno fatto il proprio lavoro, hanno garantito, hanno assicurato alla giustizia il criminale, però se poi non viene trattenuto in carcere, questo purtroppo non è colpa delle forze dell'ordine ma del sistema che deve essere. Così ieri il sindaco di Chioggia, Mauro Armelao, a Focus. Adesso passiamo agli incidenti stradali sfiorati, perché a volte davvero è proprio per l'imprudenza di certi automobilisti che
ci possono essere dei grossi problemi. Ieri a Bassano del Grappa una persona contromano lungo via Parolini, sono stati momenti di panico. Andiamo in diretta da Vanessa Banzatto con Renzo Rigoni, il nostro operatore. A te Vanessa. Buongiorno a te direttore e a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Sì, in effetti noi ci troviamo lungo via Parolini, potete vedere trafficatissima, non in questo preciso momento, si è fermato un attimo il flusso del traffico, ma è una delle arterie più trafficate della città e tra l'altro, proprio detto bene, si è sfiorato l'ennesimo incidente stradale perché una persona l'ha imboccato nei giorni scorsi contromano. Potete ben immaginare la paura degli automobilisti che in questo rettilineo dove purtroppo non sempre anche il limite di velocità è rispettato, si tende a correre, a schiacciare il piede sull'acceleratore, trovarsi una persona che arriva completamente contromano è stata davvero tanta la paura. Noi abbiamo sentito anche il comandante della polizia locale di Bassano che al telefono ci ha appunto confermato in quanto fortunatamente non sono così soventi, ma molto spesso, troppo spesso succede che le persone per distrazione, per chissà quale motivo imbocchino questo viale contromano. E allora noi abbiamo realizzato un servizio mostrandovi proprio le immagini che ci ha girato un nostro telespettatore in cui in diretta ha ripreso l'auto che entrava in via Parolini totalmente contromano. Chiedo alla regia di mandare il servizio. Non è la prima volta che vi mostriamo immagini del genere, nonostante tutte le segnalazioni presenti, c'è ancora chi imbocca contromano via Parolini, una delle arterie principali di Bassano, a oggi percorribile solo in direzione sud-nord, con doppia corsia, una che porta in Viale delle Fosse verso nord, la seconda in via Remondini verso ovest. L'ennesimo contromano è stato segnalato da un nostro telespettatore che si è trovato davanti l'auto attorno alle 9 del mattino e per fortuna non è successo nulla, si è riusciti a rimediare senza incidenti, ma puntualmente o in auto o in bicicletta c'è chi imbocca la strada nel senso di marcia contrario. Basti pensare alla ciclista uccisa qualche anno fa, travolta mentre percorreva la via appunto in direzione contraria. Residenti e cittadini hanno più volte segnalato la pericolosità del rettilineo che porta in centro città e intanto si resta in attesa della realizzazione del tanto discusso Piano Mar, progetto di riqualificazione urbana e viaria della zona est di Bassano, bloccato da decenni. Il piano prevede la sistemazione dell'area tra la stazione ferroviaria, via delle Fosse, via Parolini, con la prospettiva di far tornare quest'ultima a doppio senso di marcia, come era un tempo. Questo sarebbe possibile con la creazione di una strada parallela alla ferrovia per alleggerire appunto il traffico di via Parolini. Ma intanto la circolazione lungo questa arteria resta a unico senso, non c'è niente da fare. Appunto, come ho detto anche pochissimo fa nel pezzo, resta a unico senso di marcia sud-nord, al momento resta e deve essere così. Tra l'altro, ecco, giusto un particolare, direttore, mentre stavamo arrivando in macchina ci siamo trovati contromano una ciclista, non è successo niente, è vero, però davvero i rischi sono tantissimi se non si presta assolutamente attenzione, soprattutto se non si rispettano le regole della strada. Per il momento da Bassano del Grappa è tutto, ti ricedo la linea. Grazie Vanessa Banzatto e Renzo Rigon. Vediamo a Sedico un altro incidente stradale gravissimo, scontro tra un'auto e una moto, troppo gravi le ferite, muore il motociclista, aveva 46 anni. Particolari da Tiziana Bolognani, collegata telefonicamente. A te Tiziana. Sì, direttore, buongiorno. Lo schianto è accaduto stamattina alle 8:30 al Boscon sulla 50 del Grappa e Passo Rolle, all'altezza dell'incrocio per Sasfermo, in comune di Belluno. La strada però è quella di collegamento, quella che collega Belluno e Sedico. La moto su cui viaggiava Tommaso Pison, 46 anni, di Sospirolo, si è scontrata frontalmente con una station wagon che sopraggiungeva dalla parte opposta in direzione Sedico. L'impatto è stato devastante per il motociclista, non c'è stato nulla da fare, inutili infatti si sono rivelati i soccorsi. Dal San Martino sono arrivati l'elicottero e un'ambulanza, ma al personale sanitario non è rimasto
che constatare il decesso dell'uomo. Sotto shock la conducente della station wagon, una 73enne di Belluno, che è stata trasferita per accertamenti all'ospedale. La statale è rimasta chiusa al traffico per oltre 3 ore, causando il blocco totale della circolazione fra Belluno e Sedico, con deviazioni sulla sinistra Piave. Tommaso aveva appena comprato la moto, ci ha detto sconvolto Michele Schiocchet, che è il presidente del Centro Studi per la Montagna Sospirolese. Pison da tempo era proprio componente del direttivo di quel sodalizio. La dinamica del violento scontro è al vaglio della Polizia Stradale, che ha svolto i rilievi, mentre i carabinieri si sono occupati di regolare il traffico assieme al personale dell'ANAS. Sul posto hanno lavorato anche i vigili del fuoco di Belluno per mettere in sicurezza mezzi e strada. Per ora da Belluno è tutto, direttore, ti restituisco la linea. Della nostra redazione bellunese. Andiamo avanti con altri incidenti di un motociclista in prognosi riservata. Il bilancio del grave sinistro accaduto lungo la Castellana a San Martino di Lupari. È stato investito anche un ciclista mentre attraversava sulle strisce pedonali a Piazzola sul Brent. È ricoverato in prognosi riservata in ospedale a Padova, dove è stato trasportato in elicottero un motociclista 34enne di Bassano del Grappa, gravemente ferito lungo la strada regionale 53 Castellana a San Martino di Lupari. Erano circa le 8 del mattino quando la due ruote è finita contro un'auto condotta da un 24enne di Castelfranco Veneto che arrivava dall'opposto senso di marcia all'altezza dell'incrocio con via Dolomiti. Sul posto, con i sanitari del SUEM, anche i carabinieri che stanno indagando sull'esatta dinamica dell'incidente. Sempre intorno alle 8 a Piazzola sul Brent, in via Adenauer, è stato investito un ciclista di 52 anni che si trovava sulle strisce pedonali, trasportato in ospedale a Cittadella. Per il 52enne i sanitari hanno sciolto la prognosi. I veicoli coinvolti negli incidenti sono stati sequestrati. Si terrà giovedì il funerale di Lorenzo Zucchetto, che è morto ieri mattina mentre percorreva a cavallo un sentiero in Val Brenta. È precipitato cercando di salvare l'animale. Il servizio morte Zucchetto e il cavallo da Bassano del Grappa. Innanzitutto lasci fare le condoglianze da parte mia, dell'amministrazione, di tutta la nostra comunità, i familiari per l'accaduto. Così il sindaco di Valbrenta Luca Ferrazzoli all'indomani della tragedia avvenuta domenica mattina nel suo comune a Campolongo, dove Lorenzo Zucchetto, 59 anni tra qualche giorno, è morto durante un giro a cavallo precipitando in un dirupo per salvare l'animale, un volo di 300 metri. Zucchetto, che abita con la moglie e la figlia a Bassano in quartiere Marchesane, stava percorrendo il sentiero che porta a Rubbio assieme a un amico, anch'egli a cavallo, quando la bestia che cavalcava è scivolata su un ghiaione. Fatale per entrambi il suo tentativo di salvarlo, massiccio lo spiegamento di soccorritori, ma non c'è stato nulla da fare. Un dramma difficile da spiegare. I trincea di Campolongo, sono facilmente percorribili, ovviamente come tutte le zone di montagna a debita distanza ovviamente spesso c'è un dirupo o comunque c'è la valle sottostante, però di per sé sono zone abbastanza pianeggianti, protette da questi reperti storici, quindi c'è stata anche un po' di sorpresa per la dinamica del sinistro e poi ovviamente anche nella dinamica in sé, nel senso che ovviamente a dimostrazione dell'amore che c'era per questo animale, questo tentativo di recupero come è stato fatale, quindi lascia ancora più l'amaro in bocca. Zucchetto era in pensione da 2 mesi, aveva lavorato per anni da un gommista di Marchesane, sotto shock per l'accaduto, visto il legame che si era creato nel tempo tra i due, di profonda fiducia, stima professionale e amicizia. Il funerale è stato fissato per giovedì prossimo alle 10 nella chiesa di Marchesane e intanto sono tanti sui social i messaggi di cordoglio per la scomparsa di Lorenzo Zucchetto, per la sua gentilezza, la sua grande sensibilità, resa ancor più unica da questa passione enorme per i cavalli che l'ha accompagnato fino alla fine. Servizio di Vanessa Banzato, non si può stare tranquilli neanche con i bancomat perché ci possono essere
criminali in azione per rubare i dati delle carte di credito. Andiamo in diretta da Filippo Fois con Sandro Ponchio, nostro operatore. A te Filippo. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Prendiamo la linea dal piazzale di fronte alla stazione ferroviaria di Santa Lucia di Venezia, un piazzale del quale ci siamo occupati spesso per l'allarme dei cosiddetti pickpocket, i borseggiatori che rappresentano da tanti anni purtroppo una piaga della città, ma evidentemente le nuove frontiere del furto prevedono anche l'utilizzo della tecnologia, esattamente come stava accadendo all'interno della stazione. Questa è un'operazione che è stata condotta dalla Polizia di Stato di Venezia dopo la segnalazione di un malfunzionamento delle macchinette elettroniche che distribuiscono i distributori automatici di biglietti della stazione Santa Lucia di Venezia. C'è stato un primo sopralluogo da parte delle forze dell'ordine nel quale a un minuzioso controllo delle macchinette sono stati notati dei piccoli fori che erano stati praticati nelle vicinanze di dove si accosta la carta di credito per il pagamento contactless. A quel punto sono intervenute delle squadre specializzate in cibernetica della polizia postale che hanno smontato la macchinetta e in effetti hanno trovato dentro un dispositivo elettronico che serve per rubare i dati personali e anche i dati di sicurezza delle carte di credito. Naturalmente è scattato immediatamente l'allarme, le macchinette nei quali erano stati inseriti questi dispositivi erano 5, si trovano qui all'ingresso della stazione e l'indagine ha portato poi sia attraverso il controllo metodico di tutto quanto era stato ripreso dalle telecamere di videosorveglianza all'interno della stazione che attraverso dei dati già in possesso da parte della polizia postale su frodi di questo genere al fermo di 2 persone di nazionalità rumena, le quali tra l'altro sarebbero partite il giorno dopo per tornare in patria, avevano già il biglietto comprato, sarebbero decollate dall'aeroporto di Bologna. Sono state trovate in una struttura ricettiva qui del comune. La perquisizione all'interno della loro camera ha portato al rinvenimento e al sequestro di numerose altre apparecchiature tecnologiche sempre utilizzabili allo stesso scopo, cioè rubare i dati dalle carte di credito. Naturalmente le indagini sono in corso per capire anche l'entità che danno abbiano potuto provocare. La stazione Santa Lucia di Venezia è una dei principali scali ferroviari italiani, secondo i dati delle Ferrovie dello Stato è frequentata quotidianamente da 82.000 viaggiatori, per cui diciamo che le persone che vanno a comprare il biglietto e i distributori automatici sono parecchi, per cui le indagini proseguono, però le 2 persone che sono accusate di aver condotto questa frode sono state identificate dalla Polizia di Stato di Venezia. Per ora da qui è tutto, possiamo restituire la linea. Grazie molte, grazie Filippo Fois e Sandro Ponchio proprio davanti alla stazione di Venezia. Andiamo avanti con un'altra cronaca. Resta in carcere Andrea Rizzardi Recchia, il 52enne arrestato venerdì scorso con l'accusa dell'omicidio volontario della madre 89enne Grazia Rizzardi, uccisa a coltellate nell'abitazione di famiglia. Lo ha deciso il GIP di Verona, convalidando l'arresto al termine dell'udienza che si è tenuta nel carcere veronese di Montorio. Il mio assistito, ha detto il suo avvocato Stefano Ederle, è un soggetto problematico con evidenti criticità psichiche, è convinto di aver assecondato la volontà della mamma. Ci sono elementi che vanno approfonditi come consulenti psichiatrici, ha detto l'avvocato. Già nel primo interrogatorio in questura, poche ore dopo il delitto, Andrea Rizzardi Recchia aveva riferito al pubblico di aver esaudito una preghiera della madre, la quale non sarebbe più riuscita a sopportare le sofferenze dovute alle sue condizioni fisiche. Paura in centro a Treviso, una donna in completo stato confusionale e paranoide si è barricata in casa. L'intervento tempestivo delle forze dell'ordine dello stesso sindaco Mario Conte e del vice sindaco Manera, che hanno provato a calmarla evitando gesti estremi. La figura del sindaco è stata una figura rassicurante per questa ragazza e quindi abbiamo semplicemente cominciato un dialogo che ha consentito poi alle forze dell'ordine di intervenire per mettere
al sicuro questa persona. È salito all'ultimo piano del palazzo il sindaco, rimanendo dietro la porta insieme a un poliziotto nascosto sotto lo spioncino pronto a intervenire. Barricata in casa nella zona di Sant'Agostino, una donna sui 40 anni gridava e si agitava dal balcone rischiando di far male a se stesso o agli altri. L'allarme poco dopo le 8:30 del mattino, lanciato dalla sorella della donna, la quale l'aveva sentita pochi minuti prima in uno stato di completa paranoia. Sul posto anche il vice sindaco Alessandro Manera, che vedendo per primo la donna fuori dal balcone ha cercato di conversare con lei nel tentativo di calmarla. Immediato l'arrivo dei soccorsi. Non ho fatto niente di straordinario, straordinari invece sono state le forze dell'ordine, il SUEM, i vigili del fuoco, che come sempre sono estremamente professionali, e vorrei aggiungere anche che hanno una giusta sensibilità per adattarsi a tutte le situazioni, comprese quelle un po' più delicate come quella di oggi. Un'operazione lunga ed estenuante. Mentre il sindaco cercava di conversare e calmare la donna, un poliziotto è salito nell'appartamento entrando dalla finestra con la scala posizionata dai vigili del fuoco e mettendo la quarantenne in sicurezza, temendo infatti un rapido degenerare della situazione. La donna, oltre a rifiutare di far entrare in casa sindaco e agenti, continuava a mostrare atteggiamenti paranoidi, terrorizzata dal fatto di essere vittima di un complotto. Una volta calmatasi, nel primo pomeriggio è stata portata in ospedale per intraprendere un percorso di cure. Il servizio di Eddie Caliman ha riportato ferite a gambe e dorso e ha raggiunto in elicottero l'ospedale di Padova, dove ora è ricoverata una bambina di 3 anni straniera in vacanza con i genitori a Caorle, nel veneziano, rimasta ustionata da una candela alla citronella. La piccola, dalle prime evidenze, sarebbe stata investita dalla fiammata dopo che ha preso fuoco la stoffa del vestitino che indossava, non in pericolo di vita. Incosciente, la bimba è stata soccorsa dal SUEM e trasportata al centro ustioni della città del Santo in elicottero. Si trova ricoverata in prognosi riservata per prevenire il rischio che le ferite possano infettarsi. Ed è gravissimo il 17enne di origine straniera ricoverato in rianimazione all'Angelo di Mestre dopo essersi tuffato da un pontile di Jesolo, dove a causa della bassa marea ha battuto violentemente la testa contro il fondale sabbioso. Sta lottando per la vita in condizioni disperate il ragazzo di 17 anni di origine straniera ricoverato in rianimazione in prognosi riservatissima all'ospedale dell'Angelo di Mestre dopo essere stato trasferito d'urgenza dall'ospedale di San Donà di Piave dopo il tuffo notturno in mare tra sabato e domenica tra le 2:30 e le 3 del pontile di Jesolo all'altezza della Torretta 17 nella zona centrale di Piazza Marconi, nonostante i cartelli di divieto. Le prossime ore saranno quelle decisive per capire se il ragazzo riuscirà a superare la fase critica. Il giovane, se dovesse risvegliarsi, rischia la paralisi totale a causa del gravissimo trauma cervicale diagnosticatogli. Complice l'oscurità e la forte bassa marea del momento, il ragazzo si è lanciato finendo per impattare violentemente con la testa contro il fondale sabbioso. Il colpo durissimo gli ha causato inoltre un arresto cardiaco immediato e la perdita di coscienza, con il 17enne rimasto sommerso nell'acqua. Sono stati gli stessi amici a rendersi conto della gravità della situazione, riportando la galla e chiamando i soccorsi con il 118, giunti immediatamente sul posto con la Croce Rossa, dove è stato rianimato sulla sabbia e intubato. L'episodio riaccende drammaticamente i riflettori sulla pericolosità dei tuffi dai pontili, pratica vietata a Jesolo ma tristemente diffusa durante la stagione estiva. Il messaggio del primo cittadino, specie ai più giovani. Attenzione a giocare con la vita, perché anche un momento di gioco, un momento di goliardia si può trasformare in una tragedia che dura per tutta la vita. Lo ricordiamo, tuffarsi dai pontili è vietato non per un vezzo, ma perché è pericoloso. Quando c'è bassa marea, ma anche quando non c'è bassa marea, il fondale è molto basso, quindi si rischia veramente la vita, si rischia le proprie gambe, si rischia una vita fatta come si deve. Ecco, quindi invitiamo tutti i ragazzi, divertitevi a Jesolo, ma fatelo sempre con la testa. Servizio di Anna Maria Parisi, e vediamo dalla prima pagina della Nuova Venezia: Bibbione, bimbo di 3 anni, rischia di annegare, salvato in mare e fuori pericolo. Paura nella mattinata
di oggi al Lido del Sole, il piccolo di nazionalità ucraina è andato in arresto cardiorespiratorio e è stato rianimato dall'assistente bagnante prima dell'arrivo del SUEM. Trasportato in elicottero a Padova, ha ripreso a respirare autonomamente. È il secondo grave episodio in 2 giorni dopo quello del bambino di 5 anni ricoverato in condizioni critiche. E una bimba, a proposito di chi viene miracolosamente salvato, una bimba chiusa in auto che è stata salvata da 3 agenti della polizia penitenziaria. Accaduto a Padova, gli agenti erano fuori servizio e sono stati allertati dalla richiesta di aiuto della madre. Per loro il segretario del SAP chiede un encomio. Eravamo a casa di un mio collega amico e all'improvviso ci telefonavano a casa e la mamma della bimba, preoccupata, ci faceva presente che la figlia era rimasta chiusa in auto. Sono le 16:30 di domenica quando, in via Armistizio a Padova, arriva questa richiesta d'aiuto. Non ci sono scelte, con le temperature di questi giorni bisogna agire e in fretta. E i 3 colleghi, 3 agenti di polizia penitenziaria, non perdono tempo. La prima cosa che abbiamo fatto, abbiamo chiamato i vigili del fuoco, erano le 16:30 subito. Poi abbiamo fatto una seconda chiamata alle 16:42. Abbiamo visto che comunque la bimba stava iniziando a soffrire, avere dei rossori, piangeva. Siamo intervenuti subito a rompere il vetro dell'auto in modo sicuro che la bimba non si facesse male e mettere in salvo la bimba e far stare tranquilla la mamma, che comunque era molto preoccupata e agitata. È una storia a lieto fine questa. La bambina, circa 3 anni, sta bene e non è dovuta ricorrere nemmeno alle cure del pronto soccorso. La mamma non finisce di ringraziare i 3 baschi azzurri, agenti che, anche se liberi dal servizio, ha sottolineato Giovanni Vona, segretario del SAP per il Triveneto, non hanno esitato a mettere a disposizione professionalità, equilibrio e coraggio per tutelare la vita delle persone, e questo va riconosciuto. Noi siamo pronti ovviamente con il nostro lavoro che svolgiamo in polizia penitenziaria ad ogni evenienza, ciò che succede tutti i giorni all'interno degli istituti, quindi siamo pronti al tutto. No, non siamo eroi, siamo persone normali come tutti, quindi siamo solo pronti ad ogni evenienza. Servizio di Francesco Rattai, ci sono stati momenti di difficoltà sulla ferrata delle Anguane a San Pietro Valdastico. Un escursionista di 73 anni di Pieve del Grappa è rimasto bloccato nel tratto dei Salvanei, sfinito e incapace di proseguire. L'allarme è scattato a metà giornata. I tecnici del soccorso alpino di Arsiero lo hanno raggiunto, messo in sicurezza e recuperato con un paranco per una trentina di metri fino all'uscita della ferrata. Dopo acqua e viveri l'uomo è stato accompagnato a valle in buone condizioni. Un pub trasformato in discoteca abusiva, la questura di Treviso ha disposto la chiusura per 7 giorni del locale The One di San Fiori. Il provvedimento fa seguito ad una serie di controlli condotti negli ultimi mesi dalle pattuglie del commissariato di Conegliano e dal comando provinciale dei Vigili del Fuoco. Il locale era autorizzato come pub per la sola attività di ristorazione, ma veniva trasformato abusivamente in un locale da ballo, privo delle licenze di pubblica sicurezza attraverso l'organizzazione di eventi, nonostante fosse non idonea. Le ispezioni avevano già rilevato criticità e già nel mese di maggio il sindaco di San Fiore aveva emesso un provvedimento di cessazione immediata delle attività di pubblico spettacolo. E adesso l'immancabile pagina dei furti, e vediamo il caso di ladri recidivi che non esitano a ripulire per la seconda volta lo stesso appartamento. Eccoli i ladri entrare nella casa di via Fermi a Spinea quando i proprietari sono via. Sono in 2. Uno è armato di spranga, indossa un cappellino nero ed è a volto scoperto. L'altro impugna un coltello e usa un fazzoletto per coprirsi la faccia, mentre in velocità si dirige verso la telecamera che li sta riprendendo per staccarne i cavi. È sabato 1 agosto, pieno giorno, sono le 16:33. La scena vista in diretta dalla famiglia depredata, la famiglia Scurto. Uno dei figli, Dan, aveva installato la telecamera di sicurezza proprio dopo un primo furto, subito lo scorso 17 luglio, tra le 23:30 e la mezzanotte. La telecamera era qua sopra, messa là, comunque
loro sono saliti, l'hanno presa, l'hanno subito rotta, cioè si vede dal video comunque che ha registrato la telecamera. Hanno preso la Play che era qua, gli orologi, avevo una collezione di orologi, di 10 orologi di 200 euro l'uno, ma comunque telefoni, c'era un telefono nuovo, cioè hanno preso le collanine, hanno svuotato tutte quante le scatoline, anche quelle più piccole. Hanno veramente aperto tutto, cioè c'era la casa disastrata, cassetti rotti, tutto suo quadro praticamente, la casa era tutta in suo quadro. Ingente è il bottino con cui i malviventi sono fuggiti, quantificabile in alcune decine di migliaia di euro. Tra gli oggetti rubati anche la PlayStation. La preoccupazione ora è altissima, soprattutto per il furto del secondo mazzo di chiavi. Si tratta del mazzo nuovo, acquistato dopo aver cambiato la serratura della porta blindata in seguito al primo raid di meno di 2 settimane fa. La mia supposizione è che sicuramente mi stavano aspettando, sicuramente sapevano che io dovevo uscire da casa, perché cioè, veramente il tempo è stato il tempo di salire, penso scassinare la finestra e entrare in casa. Ancora ben visibile l'impronta della scarpa di uno dei 2 criminali, è stata lasciata sul poggiolo della finestra del terzo piano del vano scale. L'antaribalta è stata completamente scardinata. Da lì i ladri sono saltati sul balcone al 4° piano, rimasto aperto per permettere al gattino di entrare e uscire da casa. Segni lasciati probabilmente dal ladro a volto scoperto. L'uomo infatti teneva in mano una spranga in metallo, poi abbandonato durante la fuga. Le sue impronte digitali sono ora al vaglio degli inquirenti. Adesso sono arrivati i carabinieri dicendo che ci sono delle novità che ancora non abbiamo parlato. Speriamo bene, speriamo che ci siano buone novità, che si scopri chi siano questi malviventi, comunque queste persone anche da tenere occhio, comunque, nel senso è che giustamente tu dici per la privacy non si potrebbe far vedere chi sono, ma io farei una foto a loro, li metterei con un cartellone in piazza, direi attenzione questi sono ladri, cioè se avessi la loro faccia direi attenzione questi sono ladri, state attenti. Servizio di Anna Maria Parisi e vediamo un altro furto, le hanno rubato la borsa e con il bancomat sono andati a fare shopping 2 giovani denunciati dalla polizia di Belluno. Il furto è avvenuto il 28 luglio quando la ragazza aveva denunciato la sparizione della borsa sottratta dall'auto del fidanzato in sosta. Gli agenti delle volanti sono rapidamente risaliti agli autori del furto incastrati dagli acquisti fatti proprio con il bancomat e in questo caso va detto che è sempre meglio evitare di lasciare in evidenza il PIN perché se vanno col bancomat e ti portano via i soldi vuol dire che hanno a disposizione anche il PIN. A 2 giorni dalla frana di Auronzo, sopralluogo di regione e provincia, l'emergenza è passata ma si temono nuove colate di detriti. Fabio Fioravanzi. Alle nostre spalle la frana, i rumori sono quelli delle macchine che stanno lavorando. La situazione com'è, Sindaco? Allora, in questo momento stiamo mettendo in sicurezza il lembo di frana che insiste alle case di alcuni residenti in Zoco. La paura a Ligonto, frazione di Auronzo di Cadore, era scattata sabato alle 22 quando in pochi minuti la frana è arrivata a ridosso dell'abitato. 35 le famiglie evacuate. Per fortuna l'emergenza si è risolta nel giro di una sola notte. Noi abbiamo ospitato durante lo sfollamento delle famiglie durante la notte del 1° agosto, abbiamo ospitato un po' di famiglie all'interno della palestra comunale, altri hanno trovato ospitalità presso amici, parenti o conoscenti, quindi la situazione poi è rientrata la mattina successiva in cui abbiamo preso coscienza dell'evento franoso e di fatto abbiamo visto che il pericolo è limitato solo a queste 2 case qui. Ora la preoccupazione è che possano esserci altri eventi franosi. E a questo scopo ci si sta adoperando per creare una sorta di via di scorrimento ad eventuali altri detriti che dovessero scendere a valle. Stiamo operando per, in caso di nuovo evento meteo avverso, la frana verrà convogliata alle mie spalle, verrà dirottata verso il pianoro che c'è al lato sinistro e quindi avrà modo di essere sfogata lungo il prato, non verso le abitazioni. Rimane per il momento, per una 50ina di casi, il divieto di utilizzare l'acqua che non è ancora tornata ad essere potabile e che è sostituita dal rifornimento offerto da apposite autobotti.
Sulla Nuova Venezia si rompe la centralina Enel, questa è la prima pagina, 3.000 persone senza acqua tra Jesolo, Lido e Cavallino Treporti. Alba con i rubinetti a secco in alcune zone per il blocco della stagione di pompaggio, probabilmente problemi soprattutto ai piani alti degli edifici. Gli alberghi si sono arrangiati con i serbatoi di emergenza, un guasto risolto attorno alle 8 di questa mattina. E come era stato previsto, accumulo di umidità legato al caldo intenso di queste settimane ha provocato in mattinata un fenomeno non frequente ma già conosciuto, quello della nebbia d'agosto. Alle prime ore del mattino, finché il sole non l'ha dissolta, la pianura è stata avvolta da una fitta coltre di foschia più simile a un fenomeno autunnale che estivo, caldo afoso e umidità non solo percepita ma addirittura visibile, con campi avvolti dalla nebbia e visibilità ridotta in alcuni tratti stradali. Non bastasse il caldo record, si sono alzati anche i livelli di ozono nell'aria. Intanto il comune di Bassano del Grappa pensa a come limitare le cosiddette isole di calore. Ci vorrà almeno una settimana per avere una temperatura massima sotto i 30 gradi. L'inizio di agosto con la quarta ondata di caldo ha portato con sé anche l'aumento del livello di ozono, che nel fine settimana è salito anche sopra i 150 microgrammi per metro cubo, avvicinandosi alla soglia di informazione di 180. Solo la brezza che scende dalla Val Brenta ha attenuato il disagio a Bassano. Le temperature proibitive di questi giorni hanno sicuramente anche innalzato il livello di ozono. Venerdì sono stati sforati alcuni parametri. Oggi, appunto, come dicevate voi, la situazione è già più piacevole, c'è un venticello che mitiga sicuramente la percezione del caldo, ma resta ovviamente la massima attenzione. Il consiglio che possiamo dare ovviamente alle persone fragili, agli anziani e a chi ha qualche problema respiratorio di evitare di esporsi alle ondate di calore durante il giorno. 25 città in Italia col bollino rosso per le ondate di calore stanno portando tante amministrazioni a ripensare la propria urbanistica, in particolare per il ruolo determinante degli alberi e della loro ombra. Nella pianificazione generale delle opere da fare sicuramente la lotta alle isole di calore è nei nostri programmi. È un progetto ovviamente ambizioso a medio e lungo termine, ci vede anche protagonisti su alcuni bandi di tipo europeo proprio per intercettare quei fondi che ci consentono di intervenire anche in maniera puntuale. Servizio di Mirko Cavallin, vediamo l'allarme da parte della Confederazione Italiana Agricoltori, la CIA, che mette in evidenza i numeri di questa calda estate 2026 con scarsissima acqua, tra razionamento irriguo e raccolto di stagione che sono a rischio. Siamo non preoccupati, siamo talmente preoccupati che chiediamo che si faccia qualcosa. Vogliamo che una situazione emergenziale non diventi emergenziale ogni anno, ma si incominci quest'anno a lavorare per il futuro, almeno questo. Non siamo al punto di non ritorno, ma alla linea di demarcazione virtuale ben visibile. Questa torrida estate rischia di mettere in ginocchio molte attività del comparto agricolo in Friuli Venezia Giulia, già in crisi per gli scenari internazionali bollenti, con i rincari delle materie prime. Se sommiamo le bizze meteoclimatiche, i conti tornano, ma in negativo. La Confederazione Italiana degli Agricoltori, attraverso il suo presidente regionale Franco Clementin, lancia il grido di aiuto verso Regione e Stato per cambiare marcia con sistemi di irrigazioni moderni, efficaci, prevenendo a monte, con bacini di raccolta delle acque meteoriche, utili poi da sfruttare nel momento in cui i corsi d'acqua vanno in crisi e il razionamento scatta in automatico. Il modello israeliano su tutti. Loro, d'altronde, dal deserto, hanno saputo sfruttare al meglio l'avversità in ricchezza. Però quando una impresa investe e fa un progetto, fa il famoso business plan, si dice, no? Un progetto sul suo futuro, cioè tiene conto di poche di variabili, d'accordo, insomma, però deve comprare degli attrezzi se vuole fare meglio, se vuole essere competitivo. Arrivano queste cose qua e si trova letteralmente a disagio. Il dado è tratto, manca solo la volontà prima di evitare l'addio definitivo a quella luce in fondo al tunnel, presagio del famoso punto di non ritorno dagli scenari apocalittici che tutti, proprio tutti, ci auguriamo di non vedere. Vedo che non ne frega niente a nessuno, questo mi dispiace. Gliene frega a qualcuno solo quando il cittadino vede che aumentano le pesche
aumentano i prodotti agricoli, aumentano senza sapere cosa c'è dietro. Servizio di Omar Costantini della nostra redazione di Udine, vediamo il piccolo di Trieste, sotto controllo l'incendio a Patriciano, continuano i lanci di acqua con l'elicottero nei punti caldi. In fiamme anche il Carso, ci sono diversi focolai, l'assessore Riccardi dice indaghiamo per capire se si sia trattato in questo caso di un piromane e in queste circostanze partirebbero subito dei provvedimenti. Sentiamo. Il punto ha avuto circa 25 ettari di incendio, quindi una dimensione elevata. Diciamo che la situazione critica, come dicevo, è considerata superata, bisognerà continuare a monitorare quello che è l'andamento e lavorare per migliorare sempre di più le misure necessarie alle eventuali situazioni critiche come avrebbero potuto presentarsi, ma fortunatamente non si sono verificate. Noi continueremo a tenere sotto controllo la situazione, prevediamo che il caldo nei prossimi giorni purtroppo non cali. Si prevedono altri investimenti, Assessore, per rafforzare il piano antincendio per la Regione? Ma noi continuiamo a investire ogni anno, c'è una situazione di disponibilità nei confronti di questi sistemi che continuano a evolvere, non abbiamo mai lesinato risorse a beneficio di questo e ogni occasione purtroppo è anche tesoro per migliorare tutte le dinamiche che si presentano davanti a fatti complessi come quelli che si sono verificati. Si pone un tema, questo di un possibile piromane che si aggira sul nostro Carso e appicca questi incendi. È chiaro che ci saranno delle indagini da fare. Certo che se queste ipotesi fossero confermate sarebbe molto grave, però io preferisco non addentrarmi in ipotesi o considerazioni attorno a questi fenomeni perché non sono di mia competenza. Se dovessi ragionare da cittadino sicuramente saremmo di fronte a delle ipotesi inaccettabili, incivili e per quel che mi riguarda allora questo sì, con responsabilità politica sicuramente avere le necessarie sanzioni proporzionate e adeguate a conseguenze che tutti quanti stiamo vivendo, qualora questa restasse un'ipotesi fondata. Servizio della nostra redazione di Trieste, pubblicità con i nostri registi Andrea Basso e Alessandro Granziera, state con noi. Allora andiamo avanti sempre con la cronaca, 13 anni di violenza e un inferno in famiglia, un 54enne di Dolo, di origine straniera, ha maltrattato, picchiato e umiliato la moglie dal 2008 fino al marzo del 2021, spesso davanti ai figli. Tra gli episodi più gravi contestati al marito violento, l'aggressione con pugno alla testa alla presenza della figlia minore. Subito dopo, per evitare che gli altri due figli in casa sentissero le urla della donna, le ha imposto di mettere sul volto una coperta. I carabinieri della tenenza di Dolo lo hanno arrestato dando esecuzione a un ordine di carcerazione della Procura di Venezia. L'uomo condannato a 5 anni di reclusione per i reati di maltrattamenti in famiglia, lesioni personali e violazione degli obblighi di assistenza familiare. È un altro caso di prolungatissimi maltrattamenti in questo caso. Vediamo la chiusura della fontanella a Mestre, è una storia che riguarda il degrado di città come Mestre, ma come tante altre nella nostra regione. Dopo i rapporti sessuali completi alla luce del sole e la sbrigativa toilette pubblica della coppia, l'acqua della fontanella di Villa Ceresa e annesso parco a Mestre, detto Via Giustizia, a 2 passi dalla stazione dei treni, utilizzata da sbandati e senza tetto per lo shampoo, la doccia, eppure come un vero e proprio bidet.
L'area è divenuta ormai un bagno a cielo aperto degradato. Da qui il provvedimento di chiusura immediata e definitiva dell'erogazione dell'acqua da parte del Comune. Da stamani ben 3 le pattuglie della locale a presidiare l'area, con 2 dei 6 agenti anche con giubbetto antiproiettile. Una delle tante soluzioni che stiamo portando a termine. È chiaro che chiudere una fontanella che può servire a tanti cittadini che portano il loro cane o che comunque hanno dei bambini da far rinfocillare, questa cosa diventa anche un aspetto negativo. Però devo dire che foto o video o situazioni che personalmente ho visto non vanno accettate, e questo deve essere uno dei primi segnali. I residenti erano costretti ad assistere quotidianamente a scene di totale indecenza e atti osceni in luogo pubblico. Il blocco dell'acqua punta a cancellare definitivamente questo polo di attrazione del degrado. Un ringraziamento all'assessore Zaccariotto, un ringraziamento al comandante della Polizia Municipale, ai nostri agenti che sono sempre presenti nel territorio e a Veritas che fa un lavoro importantissimo. Abbiamo parlato anche ieri sera delle guerre in corso tra Mosca e Kiev, tra Iran e USA e Stati Uniti, con il presidente Trump che una ne fa e 100 ne pensa. Ha detto che avrebbe attaccato massicciamente l'Iran, poi adesso è tornato il 38esimo annuncio di negoziati che poi non portano finora a nulla, annuncio che è stato smentito dagli iraniani. Insomma, davvero una situazione grave e anche paradossale. E l'imprenditore orafo bassanese Giancarlo Carollo è scappato dal Bahrain sotto le bombe degli Ayatollah. Che ci sono dei bombardamenti proprio dove sono io, e quindi si sentivano questi droni, si sentivano queste bombe che cadevano, tra l'altro non molto lontano dove risiedevo io nel mio albergo. L'imprenditore orafo bassanese Giancarlo Carollo, con una quarantennale esperienza internazionale, ha lasciato precipitosamente il Bahrain poche ore prima che Donald Trump annunciasse la sospensione dei bombardamenti contro l'Iran. Dopo un incontro al massimo livello con imprenditori e ricchi clienti del Bahrain, il 74enne uomo d'affari bassanese, che si trovava nel Golfo da un paio di settimane per lavoro, dopo una notte di bombardamenti, constatando che la tensione militare era di nuovo esplosa ai massimi livelli, ha deciso di partire. Una scelta dettata dalla prudenza, maturata mentre lo spazio aereo e gli equilibri dell'area restavano appesi all'evoluzione della crisi e delle decisioni dell'imprevedibile presidente Trump. Quinta flotta americana, e tutte queste bombe erano destinate prevalentemente a loro, anche se sono state colpite delle aree che proprio non c'entrava niente con loro. Tra l'altro c'è stato un hotel che è stato colpito, c'è stata una grande azienda di distribuzione importantissima, non faccio nomi per non fare pubblicità, che è stata praticamente rasa al suolo, e quindi meno male che poi il giorno venerdì scorso non sono partito, e alle 3 di notte ero tranquillo, pacifico. Arriva un segnale forte sul telefonino, arriva a tutti, anche io ho un telefonino italiano, sentivo questo suono, quindi cosa faccio io? Dove vado? Dove vai? Un bunker dove? Le guerre, le conseguenze delle guerre con il caro carburanti, le difficoltà delle famiglie e delle imprese, ne abbiamo parlato ieri sera a Focus. Tra gli altri ospiti c'era anche Stefano Dall'Agata di Europa Verde AVS. Sentiamo. Allora, diciamo, c'è stato un aumento di lavori meno pagati nel turismo, ristorazione, e c'è da anni una crisi strutturale in quella che è la produzione. L'Italia è stata dal boom economico un paese produttivo, è mancato secondo me la capacità di investire in ricerca e sviluppo, cosa che altri paesi hanno fatto più di noi e meglio di noi. Se noi vediamo i nostri cervelli all'estero è perché qua non trovano certe volte neanche uno stipendio decente, perché ci sono situazioni di stage e altro. Quando qualche volta ho detto stage a 1.000 euro, qualcuno mi ha anche corretto sui social, no guarda, è meno. E stiamo parlando di laureati.
una ragazza che conosco, laureata e master a Stage. Dopo, quando all'estero ti offrono 3.000, se in Italia quei 1.500 che dovrebbero essere non vogliono darteli, cioè io avevo un collega di lavoro laureato in agricoltura, ha lavorato con un'altra sua collega presso un'impresa agricola, erano tutti e due laureati, erano trattati leggermente meglio dei bengalesi che vanno nelle stalle per gli allevamenti. Così Stefano Dall'Agata ieri a Focus. Vediamo gli infermieri che mancano in Italia e quindi si tenta di reclutarli altrove, per esempio in Sud America, tra i discendenti dei veneti emigrati in Argentina e in Brasile, per inserirli in ospedali e strutture sanitarie del territorio, favorendo anche il loro inserimento sociale e il reperimento di un'abitazione. È stato presentato a Belluno il progetto pilota avviato dalla Regione nell'ambito dell'Uso Dolomiti con l'assessore alla sanità Gerosa. Questo progetto vuole andare a recuperare figure infermieristiche all'estero, nelle comunità ad esempio di veneti che si sono trasferiti in Argentina piuttosto che nel sud del Brasile. Parte dall'Ulsuno Dolomiti il progetto regionale di reclutamento di nuovi infermieri all'estero. Se è notizia di questi giorni l'ormai superata emergenza medici, vedasi quelli di base, altrettanto non si può dire per gli infermieri. La Regione ha individuato nel bellunese il contesto adatto per avviare la prima sperimentazione per attrarre nel territorio sia professionisti già formati che studenti. Non un caso indirizzarsi verso paesi in cui l'emigrazione veneta e bellunese è stata significativa. Il rientro nella terra d'origine, accompagnato da un articolato percorso di formazione, può risultare attrattivo sia in termini economici che sociali, come pure è più alta la probabilità di conoscenza della lingua italiana. Reti associative e istituzionali che curano da sempre i legami con quei territori possono infine rivelarsi molto utili. C'è una carenza di infermieri importantissima, carenza di infermieri che è a livello europeo, nazionale e regionale, e naturalmente con il DM77, con i nuovi modelli di medicina territoriale, la figura infermieristica diventa la spina dorsale del sistema stesso, quindi è importante reintegrare con le figure infermieristiche il sistema sanitario regionale. Da qui il progetto pilota in sinergia con Prefettura, Università di Padova, Ordine degli Infermieri, BIM, ATER e Associazione Bellunesi nel Mondo. Abbiamo la possibilità di costruire un metodo con cui ingaggiare questo nuovo personale nella fattispecie infermieristico, ma evidentemente anche per il resto della comunità professionale, quindi assolutamente fondamentale, direi. Se il progetto darà risultati positivi, potrà essere mutuato anche in altre aziende sanitarie del Veneto, fa sapere Gerosa, che allarga lo sguardo all'intero comparto sanitario. Dobbiamo restituire dignità economica e sociale alle figure dei professionisti della salute, medici, infermieri, OS, tecnici, perché sono estremamente importanti per riuscire a gestire un sistema sanitario regionale pubblico, equo, solidale, che deve far fronte a un'inversione della piramide sociale, a un invecchiamento importante della popolazione, a una denatalità, e quindi dobbiamo trasferire il paziente da una visione ospedale centrica a una visione territorio centrica, lasciandolo domiciliato. Andare in cerca di personale fuori confine non significa non continuare a indirizzare i giovani italiani ai corsi di infermieristica, ma in Italia ci sono università dove l'offerta supera la domanda e viceversa. E quindi potremmo pensare anche a un transito a livello nazionale di studenti. Servizio di Lina Paronetto, vediamo dal Corriere del Veneto, la sanità, parla il presidente Stefani, le case di comunità funzionano, ora gli infermieri di quartiere. E il Partito Democratico del Veneto ha presentato una proposta di legge regionale per migliorare l'accesso dei pazienti alle cure palliative, e in Regione il dibattito si infiamma anche in vista del voto a settembre sul fine vita. Secondo la definizione dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, le cure palliative sono interventi di sollievo dalla sofferenza che patisce chi è affetto da malattie inguaribili. È il cosiddetto trattamento del dolore, che in Italia è diventato dal 2010 un diritto del cittadino.
La sua applicazione in Veneto però ha diversi problemi e, sostiene il Partito Democratico, va migliorata. Da qui una nuova proposta di legge regionale a prima firma di Anna Maria Bigon. Noi non abbiamo assolutamente alcuna normativa che riguarda le cure palliative per perinatali, per cui sarebbe la prima normativa, la prima legge in Italia che le norma, e questa è una cosa fondamentale. L'altro aspetto sono le case di riposo. Noi all'interno delle case di riposo non abbiamo assolutamente le cure palliative. Attualmente i posti letto per le cure palliative negli hospice del Veneto sono 236, ampiamente al di sotto dei 389 previsti come standard minimo da un decreto ministeriale del 2022 e ancora più sotto rispetto ai 424 programmati da una delibera della Giunta regionale nel 2025. Mi aspetto che anche parte della maggioranza o la maggioranza possa convergere sull'opportunità di questo testo sulle cure palliative. La convergenza auspicata da Giovanni Manildo diventa materia ancora più controversa se ci si sposta ad un tema profondamente correlato all'alleviamento delle sofferenze del malato terminale, la legge sul fine vita. Nel gennaio del 2024 il Veneto fu la prima regione italiana a portare in aula una legge sul tema che fu respinta per un solo voto. A settembre il Consiglio affronterà nuovamente la questione e il dibattito è già iniziato. Il patriarca di Venezia, Francesco Moraglia, ha definito inaccettabile una legge regionale sul fine vita. Legiferare sul fine vita, ha detto, non può essere la scappatoia per aprire a forme di suicidio medicalmente assistito. Le sue preoccupazioni sul piano inclinato penso che possano essere risolte nel momento in cui una legge nazionale, di cui sollecito e rendo molto importante il fatto che venga fatta, dichiari con chiarezza quali sono le condizioni, quali sono i termini per il fine vita. La posizione di Manildo è simile a quella espressa dal presidente del Consiglio regionale Luca Zaia in una lettera aperta a Monsignor Moraglia. Il suicidio medicalmente assistito è già previsto entro condizioni tassative dalla sentenza numero 242 del 2019 della Corte Costituzionale. In una lettera aperta a Zaia, il senatore di Fratelli d'Italia Luca De Carlo afferma che invece bisognerebbe procedere unitariamente con una legge nazionale incentrata sulle cure palliative, perché il dovere dello Stato è curare alleviando fin dove possibile la sofferenza e non il sofferente. Nel 2024 il voto contro la legge regionale sul fine vita di Anna Maria Bigon rappresentò un caso all'interno del PD. Oggi il partito si presenta unito. Servizio di Filippo Fois, vediamo la corsa finale per le città che si candidano a capitale della cultura, capitale italiana della cultura. La scadenza per la presentazione del dossier è il 23 settembre e Bassano del Grappa è una delle due venete in lizza. La candidatura di Bassano a Capitale Italiana della Cultura 2029 sta prendendo forma con la stesura del dossier da sottoporre agli uffici e alla commissione ministeriale. Incontri, laboratori, tavoli di lavoro, in particolare coi giovani, si susseguono a gran ritmo. Abbiamo anche avviato una procedura per valutare una serie di progettualità che potevano arrivare dal territorio e sono arrivate quasi 90 domande che attualmente stiamo vagliando e poi saranno contenute una parte di queste all'interno del dossier che presenteremo entro il 23 di settembre. Il focus sarà sui giovani con un luogo simbolo della città. Il Palazzo Bonaguro, che necessita di grandi investimenti, ma è uno dei cantieri che vogliamo avviare nei prossimi anni, lo vogliamo veramente destinare alle nuove generazioni, perché diventi un hub dove possa nascere la creatività dei giovani, ma soprattutto perché i giovani possano avere un luogo dove sviluppare le loro idee e le loro anche, diciamo, abilità. Bardolino, Cremona, Tivoli, Cassino sono altre località in lizza. Bassano punta sulle proprie specificità. Penso che siamo l'unica realtà della fascia pedemontana, insomma, del nostro paese che si candida a questo prestigioso titolo. Siamo una città ricca di storia, perché ovviamente abbiamo una storia veramente importante, ma vogliamo anche guardare al futuro. Non vogliamo solamente guardare indietro, ma guardare al domani, proprio per dare un futuro alle nuove generazioni. Un piccolo scivolone organizzativo Bassano lo ha fatto, ma solo per poche ore. Con l'inizio dei lavori di manutenzione in vista del ritorno del cavallo colossale di Canova, la chiusura temporanea del museo civico non era stata comunicata ai visitatori che in mattinata si sono presentati all'ingresso di Piazza Garibaldi. Solo all'ora di pranzo è comparso il cartello che avvisa dell'intervento. Servizio di Mirko Cavallin, adesso andiamo a Sovizzo Colle perché c'è un progetto per una nuova antenna telefonica 5G e insorgono i residenti, primo fra tutti lo scalatore scalzo Tom Perry, nativo del borgo medievale.
E qui abbiamo il mio paese dove sono nato, vedete, diciamo, era un ex convento del 1200, una rocca storica, è un borgo che è rimasto uno dei pochi borghi qui del Vicentino ancora affascinanti, ha soprattutto la caratteristica di avere una panoramica spettacolare sui castelli dove appunto si vuole installare questa antenna. È stato un colpo al cuore per Tom Perry, soprannominato l'alpinista scalzo per aver conquistato le cime più importanti di mezzo mondo a piedi nudi, ma che è nato e conosciuto in questo borgo con il suo nome originario, Antonio Peretti. Ho visto che hanno picchettato questa area privata e mi sono chiesto a cosa serviva, poi abbiamo capito che la problematica era questa antenna molto alta, ne hanno già fatta una nella zona di Montemeso, non sono riusciti a fermarla, qui siamo penso ancora in tempo, non dico diciamo per eliminarla, ma almeno per trovare un sito che sia più idoneo. Per questa lotta contro il tempo i cittadini hanno già raccolto oltre 500 firme consegnate e protocollate in municipio. Si confida anche un intervento della soprintendenza a tutela della zona, già segnata dai tralicci dell'alta tensione sul crinale opposto. Quando capita qualcosa subito tutti interveniamo, tutti cerchiamo. Siamo d'accordo anche con il sindaco di poter fare qualcosa in più per fermare questo scempio. Certamente da parte mia è opportuno valutare bene come sono le cose. Abbiamo già avuto problematiche sopra i nostri colli con l'alta tensione e quindi cerchiamo di evitare ulteriori problematiche. Per Tom Perry, diventato a livello internazionale l'uomo a piedi nudi per aver associato alle sue imprese sportive contenuti a difesa dei valori umani, questa scelta nel suo paese è diventata esiziale e va contrastata. L'ultima impresa mia che ho fatto è stata in Perù assieme a mio figlio e il nostro team, e lì io mi sono battuto per la Pachamama, quindi la madre terra. Noi sappiamo che il substrato che calpestiamo dobbiamo rispettarlo, questo substrato. Ho tentato in tutte le maniere io di mettere la mia faccia, ecco questo, ma con il cuore. Sono un uomo semplice, non sono un uomo che ama fare tanti discorsi, le parole sono quelle che contano e io sono qui per questo, salviamo il salvabile. Intervista di Daniele Garbin, meno di un minuto di pubblicità e torniamo da voi. Vandalizzata un'edicola sacra nel centro di Bassano del Grappa, vediamo. Due ragazzi erano qua e uno con un San Pietrino ha tirato verso il capitello. Nel senso, voleva tirarlo alto, voleva tirarlo più basso, non lo so, però il danno c'è, è un gesto verso una cosa sacra ed è per questo che mi sono permesso di avvertirvi, di dire cosa è successo. Il signor Cesare abita proprio di fronte a questa immagine sacra, cara alla devozione popolare, in cui è raffigurata la Madonna col bambino tra quattro santi. A vedere il gesto è stato il gestore del locale che si trova al piano terra dell'edificio. La via, non lontana dal Ponte Vecchio, è definita in genere tranquilla, ma qualcosa è cambiato. Da un po' di tempo ci sono gruppi, dei ragazzi che si divertono a fare qualche piccola stupidaggine, che non è una stupidaggine, è una cosa seria, perché a un certo punto, avendo tirato quel pezzo di San Pietrino, che non è un San Pietrino di nostri, è arrivato da fuori con quello in mano, perché qua non c'era, non ce ne sono, e il gesto è stato volontario, proprio penso con cattiveria, con quello qualcosa volevano fare, insomma. Del fatto è stato informato anche l'assessore alla sicurezza Alessandro Campagnolo. Già nel 2011 3 giovani olandesi avevano danneggiato l'opera arrampicandosi fino alla colonnina di legno, tanto da romperla. Ora è in programma un restauro a cura dei residenti. Perché ci sono tanti turisti che passano e ci fanno le foto. È una cosa che non sembra, ma c'è molta gente che interessa, che lo guardano, lo fanno la foto e via dicendo. Vediamo le incursioni dei cinghiali nei colli euganei che recentemente si sono fatte sempre più devastanti. È sempre più allarme sui colli euganei per l'invasione dei cinghiali che, assetati per il gran caldo, stanno devastando in maniera impavida le colture, in particolar modo le vigne. Nonostante gli agricoltori abbiano recintato con reti elettrificati le loro proprietà, gli ungolati riescono a devastare i filari carichi di grappoli. In un periodo di grande siccità
i cinghiali, come tutti gli animali, tendono a poter sfruttare gli ambienti che riescono a conquistarsi, e quindi anche attività di protezione riescono a essere superate, e questo poi determina con questo periodo di grande siccità l'aggressione a quelli che sono attualmente i frutti più maturi, quindi l'uva molto sugosa e dissetante. L'ente Parco Colli ha deciso dunque per lo sblocco dei selecontrollori all'interno del parco per governare un fenomeno che peggiora anno dopo anno. Come primo direttivo e come prima comunità del parco abbiamo riabilitato l'attività dei selecontrollori, che ricordo sono dei volontari, che era stata sospesa per tutta una serie di questioni anche di sicurezza balistica e di controlli formali. La squadra faunistica, che è una squadra che fa capo al Parco Colli, in realtà ha operato in continuità in tutti questi mesi, portando alla data di 2 giorni fa 1464 abbattimenti, un più 40% rispetto all'anno precedente. Non sono numeri che mi danno soddisfazione, che danno soddisfazione anche a me come cittadino, perché li ho anch'io nella mia proprietà creando dei danni. L'obiettivo è di proseguire con un contenimento molto più strutturato e soprattutto continuativo. Alla scelta dell'ente Parco Colli plaude anche la consigliera della Lega in Regione, Giorgia Bedin, che definisce eroico il lavoro degli agricoltori euganei. Buonissimo l'intervento del Parco Colli, che con la nuova governance ha dimostrato concretezza e come primo atto ha adottato lo sblocco della caccia per i selecontrollori. Oggi però questo non è più sufficiente, dobbiamo lavorare insieme, Regione, ente parco, governo, coltivatori, per trovare strategie che siano una risposta integrata e strutturale per risolvere questo problema, che rischia davvero di minare gravemente il prodotto del lavoro dei nostri agricoltori. Allora, grande successo di ascolti per la nostra diretta sul Palio di Feltre, culminata con la gara a cavallo, una sfida che ha visto trionfare Duomo per la 16ª volta. La gara che ridà la vittoria del Palio di Feltre al Duomo è il capolavoro di Antonio Siri su Chimera, rimontando la classifica generale nella sfida come sempre più attesa che porta i giallo-blu al 5° trofeo nelle ultime 6 edizioni e in generale alla 16ª vittoria, in testa all'Albo d'Oro. È il clou dei giorni di festa e rievocazione per il Palio di Feltre, la domenica di eventi trasmessa in diretta su Antenna 3, nel ricordo del tradizionale passaggio della città alla Repubblica Serenissima. Un evento iniziato già la sera prima con appuntamenti consolidati dai musici agli sbandieratori, dalla gara di tiro con l'arco alla staffetta. Nel 1404 i feltrini scelsero di legare le proprie sorti alla Repubblica di Venezia. Si giocherà fra i quartieri della città un paio di 15 ducati d'oro e così si farà ogni anno a venire. Ieri la giornata decisiva per aggiornare la classifica, ancora tradizione, ancora rievocazione e poi la gara di tiro alla fune. Subito, arrogante! Segnalazione del giudice, attenzione! Duomo! Infine la corsa dei cavalli, nella quale il Duomo recupera lo svantaggio accumulato nelle altre competizioni, rimonta e vince dominando con Chimera il suo fantino Antonio Siri, eroi giallo-blu che lasciano Santo Stefano al secondo posto in generale. La sfida per scalzare i campioni nel 2027 è già iniziata.
Servizio Nicola Zanetti, e per questi eventi in diretta davvero risultati record per le reti media nord-est, che si tratti del Palio di Feltre, del Redentore, delle adunate degli Alpini, della festa di Sant'Antonio, sono vette inarrivabili. Siamo veramente molto orgogliosi e ringraziamo tutti coloro che si sono collegati per seguire questi eventi. Gli ospiti di questa sera a Focus: Sante Carraro, Alberto Filippi, Alberto Gava, Roberto Marcato, Leonardo Padrin e Pietrangelo Pettenò. È tutto per oggi, grazie ai nostri registi Andrea Basso e Alessandro Granzera. Ci vediamo stasera a Focus alle 21:20. Buona giornata.